è in Italia, parlo costantemente con lei, rimarrà in Italia, non c'è pericolo alcuno che possa andare in qualche altro paese. Così l'avvocato Giuseppe Pieromano, legale di Dileisi Guzman, che ha precisato come la donna non si sia allontanata dal nostro paese, ma che vivrebbe sempre in Veneto. Una cosa è certa, non ha nessuna intenzione di tornare ad abitare nella casa dove per anni ha vissuto assieme ad Enzo Lorenzon, il 79enne accusato, assieme a lei, di essere mandante del delitto di Margherita Ceschin, uccisa senza pietà nella sua abitazione a Conegliano. Ma assolutamente no, ma è fisiologico, è normale. Voglio dire, se io prendo uno shock in una certa situazione è chiaro che non ce lo so più mai mettere ai piedi. Avrà modo di andare, di prendere le sue cose. I carabinieri per questo omicidio hanno arrestato anche 2 domenicani, considerati uno il mediatore e l'altro uno degli esecutori materiali. All'appello mancano altre 2 persone, gli assassini che sono entrati in casa ed hanno soffocato la vittima, tornati subito dopo il delitto in Spagna. Dileisi, compagna di Lorenzone, è stata l'unica ad essere scarcerata. Fino ad ora davanti agli inquirenti si è avvalsa della facoltà di non rispondere, non è escluso che decida in un secondo tempo di raccontare la sua verità. Al momento la situazione è quella di una persona libera e io ritengo che non debba dire nulla. Processualmente poi, col dipanarsi del dibattimento, poi si vedrà che cos'è, cosa non è. Sono delle dinamiche che vengono, come dire, viste di volta in volta che i fatti, si verificano. Sulla questione dell'auto di Lorenzon che sarebbe stata utilizzata in questi giorni dalla donna, l'avvocato si affretta a dire: Ribadisco, la macchina lì è e contrariamente a quanto ho saputo attraverso i giornali, non l'ha mai utilizzata, la ferma e la resterà.